vento di tempesta un giorno travolse e devastò la mia vita. La morte prese a cavalcare il suo cavallo folle e a seminare morte e distruzione. Sembrò che le fiamme dell'inferno fossero salite fin sulla terra per bruciare ogni cosa. Sorellina, non è pronto da mangiare? Fra un minuto è pronto! Ho una fame da lupo! E non dimenticarti di portarmi il regalo, domani è il mio compleanno. Te lo prometto, questa volta ti giuro che non lo dimenticherò. Presto a tornare. Sì, sì, torno presto. Io vado, papà. Già, comprami del tabacco, sono quasi alla fine. E non ti dimenticare di portare qualcosa anche per tuo fratello. Va bene, d'accordo. Ciao Mango.
Cosa c'è, Virginia? Sapevo che oggi saresti venuto. Per questo sono qui. Infatti, sono venuto a prelevare il denaro per pagare l'ultima rata del ranch a tuo padre. In questi ultimi tempi mi eviti. Perché, Chamango? Perché è meglio che non ci vedano insieme. Lo sai quanto tuo padre odia noi McDonald. Ma io ti amo. No, Virginia. Dopo quello che è successo, è inutile parlare d'amore.
Che sei venuto a fare? Se sei venuto a portarmi il denaro, potevi farlo anche domani. Oppure sei venuto qui per un altro motivo. Ecco quanto ancora vi doveva mio padre. Contateli. E adesso datemi la carta della mia proprietà. Virginia! Portami qua la carta del ranch. I McDonald hanno pagato. Virginia, rientra in casa. Voi, McDonald, non avreste mai avuto il mio ranch e le mie terre se tuo padre non mi avesse inchiodato a questa carrozzella per tutta la vita. Voi volevate ucciderlo e lui si è difeso. Ma oggi l'hanno assassinato, uccidendo con lui anche mia sorella e mio fratello. Voi, McDonald, vi siete sempre fatti odiare da tutti. Qualcuno si è vendicato. Allora, Stuart, sarà vendetta per vendetta. Amigo, sono García Ramírez, detto Barrica. Cosa vuoi? Voglio aiutarti, amico. Chi ti dice che ho bisogno d'aiuto? So tutto. Spiegati meglio. Questa mattina mi trovavo nei pressi del tuo ranch, quando ho sentito gli spari e ho visto bene gli uomini che hanno ucciso la tua. Chi sono? Fidati di me. Seguimi. Barrica te li troverà. Thank you.
dacci da bere. Bevi, amico, ne hai bisogno. Col panno verde, i due sulla destra. Se hai dollari, siediti. Cinquecento. Mille. Passo. Cinquemila. Ma non hai guardato le carte? Non serve guardarle. Usi bene la pistola. Ora gli altri, Barrica. A Pueblo troverai una porta segnata con una croce. Lì ce ne sarà un altro. Amico, andiamo a scolarci una bottiglia. Vieni. Togliti dai piedi. Venite. Avanti. Sul carro.
Ciao. Chi sei? Cosa cerchi? Sono Chamango McDonald. Ti ho disturbato? Che cosa vuoi da me? Vieni qui. Avvicinati. Li conosci questi? No, non li conosco. La bambina che ride era mia sorella. Il ragazzo mio fratello. L'uomo che li abbraccia mio padre. Guardali per l'ultimo istante. Guardali! Che vuoi fare, Chamango? Io non c'entro. C'ero, ma mi ci hanno costretto. Mi volevano uccidere. Io sono un poveraccio, vivo con mia moglie, lavoro per guadagnarmi un pezzo di pane. Chamango, guarda, vedi, lo mangio. E poi io posso aiutarti, li conosco. Sono stati fratelli Smart. Pagati dal vecchio Stuart. Stuart. Perdonami, Chamango. Perdonami. Ti chiedo perdono. Chiedi perdono a Dio, non a me. Tu sei Concita, vero? Sì, signor. Chico era mio parente.
Se trovo quel vigliacco che l'ha ucciso, ti giuro che lo vendicherò. Oh, Chico. Lo hanno ammazzato. Ora come farò senza di lui? Fatti coraggio. Come farò? Come? Lo porterò a San Juan. Lo seppellirò accanto ai nostri cari parenti. Vai. Vai a prendere il suo cavallo. Mali 2000. Bello. Sbrigati, dammi un'altra bottiglia. Sta attento, Jeff. Hai già bevuto troppo. Oggi alla banca di Wichita ci sono 100.000 dollari. E tuo fratello non sarà certo contento di vederti in queste condizioni. Lascia, sta zitto! Esci fuori! Esci! Cosa c'è, Jack? Ti sei preso la mia donna! E anche se sei mio fratello! Ricordati che hai sulla testa una taglia di 5.000 dollari e se continui ad ubriacarti un giorno o l'altro, andiamo. Bastardo, dammi un'altra bottiglia.
Jack. Bravo, Jack. Tuo fratello non sa giudicarti. Deve ancora nascere l'uomo che riscuoterà la tua taglia. Offrimi da bere, Jack. Sgualdrina. Ho chiesto da bere a lui, non a te. Allora, Jack. Vieni, berremo insieme, di sopra. Jack Smart. Sono Chamango McDonald. Cosa volete? Sono un vecchio amico di famiglia. Ho saputo della sua morte. E allora?
Vorrei portarlo nel Montana. Riposerà vicino ai suoi genitori. Cosa avete da ridere? Sono 40 anni che faccio questo mestiere e ne ho conosciuta di gente come te. La taglia fa gola a tutti, no? È da parecchio tempo che Jack Smart e suo fratello Dick sono ricercati per furti, rapine e omicidi. E lui vuol farci credere che... Dacci delle bottiglie. Spero che Jack non vorrà la sua parte di questi $100,000. Dov'è mio fratello? Dove si è cacciato? Ti ho chiesto dov'è mio fratello, rispondi. Non vorrei darti una brutta notizia. Parla. L'ha ucciso Chamango. Quel maledetto? Il cadavere di tuo fratello l'ha preso Sam. Quel maledetto bastardo. Vada al denaro. Dagli una sepoltura degna di lui. Una sepoltura di prima classe. Oh, non ridere, c'è il parente del Montana. Allora, Scott. Allora che cosa? Che tu e i fratelli Smart siete un branco di buoni a nulla. Eppure io vi pago a suon di dollari. La partita non è ancora chiusa. Fino a quando Chamango è in vita io non riavrò mai la mia proprietà. Mai! Spero che sei venuto a portarci una buona notizia.
ha detto a te. Jack, mio fratello, è morto. L'ha ucciso Chamango. È più svelto di quanto noi avessimo previsto. Sicuramente tuo fratello era ubriaco, come al solito. Chiunque sarebbe riuscito a farlo fuori. Ascoltami, vecchio. Stando così le cose, è bene che troviamo una via d'accordo. La vita di mio fratello vale molto di più del compenso che ci hai dato per uccidere i McDonald. Quello che hai avuto è abbastanza. Se pretendi dell'altro denaro, devi uccidere prima Chamango. Adesso basta. Fuori tutti. Ehi, Joe, guarda, ma è Jack Smart.
Saludos, sceriffo. Saludos. Questa volta vi ho portato Jack Smart, come vi avevo promesso. Come hai fatto a ucciderlo? Era svelto con la pistola. Non basta essere svelti, sceriffo. Usare il cervello, quello è importante. Luis. Jefferson. Sbrigati, Jefferson. Sono 5.000 questa volta. Pardon. Sbrigati, Jefferson. Il tempo è denaro. Non li contate questa volta? Quando si entra in rapporti di affari bisogna avere fiducia. Presto vi porterò Dick Smart e Benson. A presto, sceriffo! Ciamanco, li conosco. Sono stati fratelli Smart, pagati dal vecchio Stuart. Voi, McDonald, vi siete sempre fatti odiare da tutti. Qualcuno si è vendicato. Arrivi tardi, Ciamanco. L'hanno già ucciso. Oggi ho scoperto la verità. Chiedo perdono anche per mio padre. Ah.
Quell'uomo da vivo vale 10.000 dollari. Spiegati un po' meglio, messicano. Eccomi. Dunque, quell'uomo uccidendo tuo fratello ha riscosso la taglia assieme a quella di Chico, Jackson e Patterson. Attento, messicano. Se non mi hai detto la verità, te ne pentirai.
La porta è aperta! Sam. Ciao, Mango, chi ti ha ridotto così? Non ho tempo di spiegarti. Sono qui perché mi serve il tuo aiuto. Certo, figliuolo. Che posso fare? Fa, mi parlavi di una mitragliatrice. Ma che dici? La guerra è finita da tanto tempo ormai. Ma non per me. Dick Smart mi dà la caccia. E con lui ci sono tanti uomini. Ho saputo della tua famiglia. Ero molto affezionata a tuo padre.
Vieni. Te la faccio vedere. È un vero gioiello, credi. Guardala, con questa puoi ammazzare un esercito intero. Conosci per caso un messicano di nome Parrica? Certo che lo conosco, quell'imbroglione. La consegnerai a lui. Grazie, Sam. Mi ricorderò di te. Va adesso. X-Mart, vieni a prendermi se vuoi uccidermi. Thank you.
Andiamo a fuoco, Chamango! Mangime per voi, è mio. E anche questo è fatto. Dick Smart. Salderemo il conto per sempre. Thank you.
Chamango! Adios, Chamango. Adios. Sono passati anni di solitudine. No, Manuel, la vendetta porta solo amarezza, rimorsi, angosce. Non potrò mai dimenticare l'orrore di quei giorni. Vieni, Manuel, gli uomini della legge puniranno i Lopez. Thank you.
vento di tempesta un giorno travolse e devastò la mia vita. La morte prese a cavalcare il suo cavallo folle e a seminare morte e distruzione. Sembrò che le fiamme dell'inferno fossero salite fin sulla terra per bruciare ogni cosa.